E anche quest'anno è giunto quel momento che ci sembra sempre lontano, lontanissimo. Speriamo non arrivi mai e invece si presenta sempre puntuale a settembre, il momento in cui realizzi che l'estate è finita. Puoi accorgertene in diversi momenti, quando saluti tua madre prima di partire per l'università e ti sembra così lontano il momento in cui potrai riabbracciarla e sentire di nuovo il suo profumo. Quando in spiaggia non c'è più quasi nessuno e senti la mancanza delle voci allegre dei tuoi amici. Quando, finita la vacanza, inizia il viaggio di ritorno e dai un ultimo sguardo fuori dal finestrino. Quando ricomincia la scuola e sai che dovrai tornare ad alzarti presto la mattina. Quando arriva il momento di partire per la città in cui lavori o studi. E ti sembra quasi la fine. Adesso, come una camicia estiva, lo spirito dell'estate deve essere riposto nel cassetto, senza una vera ragione, quella voglia di giocare, di essere spensierati, di divertirsi, di sorridere di più, deve far posto al serio, duro, freddo spirito invernale. Ci diciamo, settembre è iniziato e adesso deve ritornare tutto come prima, la dieta, le attività sportive, gli esami, gli impegni. E mentre ci diciamo tutto questo, non possiamo non pensare all'estate che abbiamo trascorso e desiderare di ritornare a dove tutto era più leggero. Sì, perché l'estate ha in sé una caratteristica spensieratezza in cui tutto può accadere e sai che niente influenzerà davvero la tua vita. Tutto scorre durante l'estate, tutto ha un peso minore. D'estate le mani del vento muovono invisibili fili nell'aria che uniscono le onde, i capelli e i pensieri. Fra fuochi e chitarre, le risate sono così numerose che vorresti avere tasche dove metterle. Poi arriva quel momento in cui realizzi che è tutto miracolosamente tranquillo. Ogni cosa è al suo posto e sai che è tutto merito suo, merito dell'estate. E allora finalmente ti concedi la libertà di lasciarti andare, di ascoltare tutte le storie che il mare ha da raccontarti, di estasiarti al tramonto, di ubriacarti con l'aria selvaggia, concederti all'amore, alle grandi emozioni. Non c'è che una stagione, l'estate, tanto bella che le altre le girano attorno, l'autunno la ricorda, l'inverno la invoca, la primavera cerca di imitarla. L'estate è così, è il sorriso delle stagioni e passa più veloce di ogni altra cosa. Porta con sé un volume carico di nostalgia che tinge di rosso l'autunno. Sarà un inverno duro, fatto di sacrifici e tanto duro lavoro, ma sono pronto, siamo pronti, perché una volta tornati alle nostre vite, ci accorgeremo che siamo solamente stati un po' storditi dall'incantesimo dell'estate, che ci ha fatto credere di poter essere felici solo in questa stagione. E una volta tornati alla normalità, sarà tutto più semplice. Anche se per ora è impossibile non guardare indietro e dire: cara estate, grazie di tutto il sole che mi hai regalato. Mi servirà ad essere più forte per questo inverno. Dobbiamo andare.